Succi prova a girare ancora dentro per Miccoli, poi Fiorillo perde palla, Miccoli! 1-0 Palermo! Parte Miccoli! L'anima del Palermo, Miccoli! Vudanna, pallone dalle parti di Miccoli, Cassetti resta fermo, attenzione! Miccoli, Miccoli, dentro! Rete! 2-2! Attenzione dall'altra parte, Simplicio, il pallone che passa, Miccoli! 1-1 Palenne verticale per Miccoli, Miccoli davanti al portiere, Miccoli, il pallonetto, la porta vuota, Miccoli! Rete! Il Palermo accorcia le distanze e Miccoli segna il suo primo gol all'Inter Attenzione, Miccoli! Rete! Rete! Incredibile! Attenzione, Miccoli, punta Zabrota! Il destro! Fabrizio Miccoli! Palermo in vantaggio! Parte Miccoli, destro e Rete! Imprendibile il pallone di Fabrizio Miccoli! Parte Miccoli, destro e Rete! 2-0 Palermo! Ha raddoppiato Miccoli su calcio di rigore al ventottesimo del primo tempo! Liberani al volo, bene per Miccoli! Miccoli, parte il tiro! Rete! Un blocchiamo lavoro! Per tolo, per tolo! Miccoli! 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 Attenzione, Miccoli, Miccoli! C'è Rennandez dentro! Miccoli! Miccoli! Si inverte il gol nel vantaggio del Palermo! Miccoli! 2-0! Miccoli, Miccoli, fino in fondo! Miccoli! Tripletta! La serata di Fabrizio Miccoli! Parte Miccoli, destro e Rete! 2-1 Miccoli! 2-1 Palermo! Ha segnato Fabrizio Miccoli! Miccoli è fuori dall'area di rigore! Trova Miccoli! Che bellezza! 3-1! La doppietta di Miccoli! Alcora Cassani, un cross all'interno dell'area di rigore! Miccoli! Partita riaperta con il gol di Fabrizio Miccoli! I verani con lo spazio, c'è Miccoli! Miccoli col destro! È un gol straordinario! Dal nulla lo inventa Fabrizio Miccoli! Passaretti! Spinge sulla sinistra! Cerca Miccoli in area di rigore! Miccoli! Solo Miccoli! È nella storia del Palermo! Miccoli! 40 gol in Serie A con questa maglia! Il fischio di Rosetti, il destro di Miccoli che parte con la sua rincorsa, la finta! Ed è 1-1 al Barbera, ma pareggiato il Palermo! Cos'è rotto Miccoli! Super gol di Miccoli! Ilicic il taglio, Ilicic dal fondo! Ilicic cerca Miccoli, il controllo di Miccoli Con il sinistro, Rete, Miccoli, il gioco al ventesimo, Palermo in vantaggio. Ora Miccoli, gol, Miccoli! Il gioco al gioco, per Miccoli, Miccoli! Il vantaggio del Palermo! Vincic serve Cassani, che arriva su questo pallone, va via Santon, mette dentro Miccoli! 1-0! Miccoli può metterci un'opposibilità, Miccoli depilato, Miccoli! Miccoli! Parte Miccoli! Gole di Miccoli! Straordinario gol di Miccoli! La mente non esulta! Finiglia, dentro per Miccoli, condizione regolare! Miccoli! Il pareggio del Palermo firmato dal capitano Fabrizio Miccoli, 1-1! Volta! Foilicic, attenzione, Miccoli, Miccoli, Miccoli! Miccoli! Palermo in vantaggio! Barreto in verticale per Miccoli, che parte in posizione regolare, grande controllo! Miccoli! Il pareggio del Palermo! Il pareggio del Palermo! Va Miccoli! Fabrizio Miccoli! Fabrizio Miccoli! Sul primo palo! Nella palla per Miccoli, posizione regolare, lui segue i gamberini, Miccoli! Stato Miccoli, gran gol! Miccoli! Bello, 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 questo gol! Miccoli, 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 è solo, non c'è fuori gioco! Miccoli, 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 Miccoli! Buono, il suggerimento per Miccoli, attenzione, limite dell'area, la velocità di Fabrizio Miccoli! Col sinistro! Invento un gol! Fantastico! Palsaretti però, la può mettere giù, trova addirittura a mettere dentro, colpa di tante!